Eccoci qui ragazzi, bentornati sul canale, salve a tutti, è finito il campionato di Serie A 2022-2023, dominato in lungo e in largo e stracciato dal nostro Napoli con Spalletti, direttore d'orchestra. Siamo qui a fare le pagelle per tutti i calciatori del Napoli, allenatore compreso, e riviviamo anche alcuni dei tanti momenti goduriosi che ci sono stati durante tutta la stagione. Non l'ho mai fatto nei miei video, ma questo mi sembra il contenuto adatto per chiedervi una sola cosa: condivisione massima. Condividiamo questo video con chiunque e fatemi sapere la vostra nei commenti, ovviamente se siete d'accordo con le mie pagelle, e divertitevi anche a fare le vostre. Comunque, poche chiacchiere, bando alle ciance, partiamo direttamente con le pagelle e massima condivisione. Partiamo dal nostro numero 1, Meret, 8,5. Rigore parato contro il Lecce, un paratone contro lo Spezia dove Raspadori ci consegna i 3 punti a fine partita, su Giroud a Milano, contro la Roma in casa loro, su Felipe Anderson contro la Lazio, all'incrocio dei pali contro Liverpool e Rangers e tanto tanto altro. Per vincere lo scudetto un portiere ti deve portare dagli 8 ai 10 punti. Missione compiuta per il nostro Alex. Decisivo. Di Lorenzo 9. Serietà, educazione, corsa, cuore, tecnica, duttilità e vizio del gol. Il più forte terzino destro in Italia, tra i primi 5 in Europa. Fa il terzino, ma a tratti è un centrocampista o un attaccante aggiunto. Il 2-1 contro l'Inter ha coronato una fantastica stagione. All'incrocio di sinistro. Esagerato, capitano. Rachmani 8,5. La certezza difensiva, presente e futuro del Napoli. La sua miglior stagione e in mano le chiavi della difesa del Napoli che sarà. Bravo di testa, ottimo anticipo, tanta corsa e in impostazione esce sempre alla grande. Il 3-1 alla Juve sul calcio d'angolo e un gol da centravanti puro. Completo, Amir. Kim 10. Senza Kim non si cantano messa. Senza Kim non si può stare. Il suo cervello viaggia sempre con 3 secondi d'anticipo. Un microchip coreano, bionico, onnipresente e dovunque. Non è passato niente e nessuno dalle sue parti, sia in Italia che in Europa. È un centrale ma difende lungo tutta la linea di difesa, in aiuto a tutti. Quel guerriero che a tutti i costi salva la patria, anche da solo. Alieno. Mario Rui, 8,5. Per Cazzimma il nostro condottiero, quel sinistro con l'assist sempre pronto. Ha sempre difeso la maglia a muso duro contro tutti. Non la fa buona a nessuno il nostro Mariettiello. Terzino sulla carta, esterno di centrocampo per caratteristiche. Come mi fate pare a chi stanno, Mario? Condottiero. Anch'issa, l'amico che ti porti dietro per sedare pacificamente una rissa. Centrocampista completo, inserimento, il giusto piede, incontrista mostruoso, fisico possente ed educazione da vendere. Qualche partita sottotono sì, ma avendole giocate quasi tutte è una cosa non normale, normalissima. La certezza che tutte le squadre vorrebbero avere a centrocampo, onnipresente Frank. Lobotka 9,5. La stagione perfetta. Lobotka statisticamente va oltre il 90% di passaggi riusciti. Ai numeri non si sfugge e se vuoi fare il regista è fondamentale la precisione. A tutto campo, a ricezione di tutte le seconde palle, ad orchestrare la pressione in attacco dove molti dei suoi recuperi hanno portato ad altrettanti gol. Il miglior centrocampista della Serie A 2022-2023, senza se e senza ma. Insostituibile. Zielinski 8 più. Sarebbe un 8,5 con qualche tiro da fuori area in più. Zielu, sei l'unico che là davanti deve provarci sempre. E dico sempre. Piedi e tecnica sopraffina. Leggiadrie e veroniche che ti disorientano. Uno spettacolo quando è in palla. Degli alti e bassi me ne frego. Sei ciò che completa e che serve in un centrocampo a 3. Prezioso. Lozano e Politano 8 più. Il dualismo perfetto sulla destra, rapidità, velocità e dribbling sul lungo, il primo, salta l'uomo, abile nello stretto e piedino più educato l'altro. Sono le armi in più a partita, in corso e a seconda dell'avversario, preziosissimi in ripiegamento, fondamentali. Osimhen 10. È diventato grande. Ad agosto, confessandolo ad Anghissà, si mette in testa lo scudetto come possibile obiettivo, mentre noi tifosi, ignari di tutto, facevamo gli scongiuri per poter arrivare almeno quarti.
Attaccante completo, fa salire il Napoli quando è pressato, di testa le prende tutte e molte finiscono nella rete. La voglia di vincere e di spaccare tutto la si è vista per tutto il campionato. Contro la Roma all'andata e il ritorno i gol più belli, a mio modesto parere. Doppio stop e tiro potentissimo nella partita di ritorno e trova un angolo quasi impossibile all'Olimpico, bruciando Smalling, capocannoniere mascherato. Kvaratskhelia 10. Dribbling, visione di gioco, assist e goduria. Ho seguito tutta la Nations League della Georgia la scorsa estate. Giocatore che può spostare gli equilibri, ma gioca in Georgia, dicevano, e io sapevo che eri quel calciatore che a sinistra non avevamo mai avuto. Il doversi ambientare è per gli ottimi calciatori, per i talenti puri non c'è bisogno. Scorre calcio nelle vene di Kvara. Tanti gol stupendi e gli assist al bacio. A mio gusto, col Sassuolo alla cacà, palla al piede e contro l'Atalanta, mandando al bar 7 uomini, i gol più belli. Spettacolo per gli occhi, Kvaratskhelia. Olivera, 7,5. Terzino sinistro che ha fatto rifiatare e sostituito Mario Rui alla grande. Più difensivo del portoghese, ma ha tutta la carriera davanti per poter migliorare anche la fase di spinta. Il piedino è ottimo e la prestanza fisica pure. Sei il nostro futuro su quella fascia sinistra. Ottima sorpresa. Simeone, 8. Il bomber di razza. Lo chiami e lui in meno di un minuto si rende pericoloso. Coronato il sogno di giocare e segnare un gol in Champions League, voglio ricordare 3 reti decisive, con il Milan a San Siro in area di testa, con la Cremonese su cross altissimo di Mario Rui e il gol contro la Roma, al di là della goduria in Champions. Ha voluto Napoli da subito, facendosi anche perdonare quella tripletta che ci infilò in maglia viola, il gol nel DNA, immenso Ciolito. Raspadori, 8. 8 perché il primo anno, con tanti mostri davanti, ha trovato meno spazio, ma lui e Simeone sono uomini decisivi. 3 punti per merito suo contro lo Spezia nel finale, un grandissimo gol in Napoli-Ajax. Riceve in area, dalla sinistra, stop di destro e sinistro all'incrocio quasi alla Dries Mertens. Rapido, veloce e con un grandissimo senso del gol. Contro la Juve a Torino, l'apoteosi. Gioiellino. Elmas, duttile tatticamente a posto e un piedino niente male. Il jolly che completa il tutto. Perdiamo Kvara per infortunio e lui è pronto, anzi prontissimo, schierato a destra, a sinistra per Zielinski e anche al centro dell'attacco nel momento del bisogno. Non ha paura di nessuno e ti punta appena ne ha l'occasione. A tanti non piace, a me sì, sempre col coltello tra i denti. Jolly. Juan Jesus e Ostigard, 7,5. Non abbiamo forse mai avuto una coppia di centrali così forte in panchina. Juan Jesus ha sostituito egregiamente Rachmani durante l'infortunio. È uno dei più felici per la vittoria finale, visto che nessuno ci aveva più creduto in questo parametro zero. Sei uno di noi, Juan. Ostigard ha tutto in regola per poter far bene. Fisico, fortissimo di testa, da migliorare in fase di impostazione, ma il nostro Osti è tanta, tanta roba. A tutte le chiamate ha sempre risposto presente. Panchina lunga la chiamano. 7. Agollini, Marfella, Idasiak e pure Sirigu. Zanoli, Beresischi, Demme, Zedatka, Gaetano, Zerbin e Ndombele, che hanno contribuito a questo sogno che si è avverato, perché anche in allenamento c'è stato bisogno di loro per plasmare il Napoli dello scudetto. 10 e lode a Spalletti. I più grandi in Europa hanno goduto nel vedere il suo Napoli. Un alchimista è riuscito a tenere sul pezzo squadra, tifosi e società. Tutto per lei, tutto per la maglia, tutto per il Napoli e tutto per lui, aggiungo io, lo scudetto. Sei e sarai la nostra storia, azzurra più che mai. Grazie Luciano e grazie Napoli.